Vuoi assaggiare una birra dove al suo interno scopri la specialità tipica friulana? Lumi Beer, il prodotto ricavato in 20 ettari di terreno coltivato orzodistico, biodiversità, performance ambientale. Lumi Beer nelle sue 5 versioni disponibili, 4 per consumo veloce e dissetante e la versione Magnum per intenditori. Lumi Beer si abbina a qualsiasi palato. Lumi Beer è un prodotto esclusivo Azienda Agricola Pancera, il buon seme, i buoni frutti. Jack si gira. Amici e amiche della visione all'ascolto, buonasera. Siamo all'interno del supermercato Butussi, dove all'esterno si sta girando un'importante scena di un film che vedrete nelle sale il prossimo anno con protagonista Alessandro Gassman. Chiaramente non possiamo, abbiamo proprio fatto una foto di sfuggita che vi mostreremo, non possiamo spoilerare chiaramente quello che sta accadendo all'esterno, perché altrimenti la produzione, come si dice, ci taglia qualcosa a noi molto particolare. Ma adesso andiamo a sentire un po' i protagonisti, non protagonisti, perché qui sono tutti presenti. Chiaramente Eugenio Butussi ha voluto, come dal suo fare, dare la possibilità a tutti di sentire, ascoltare e poi mangiare e bere, tradizione friulana. Come detto, siamo all'interno del supermercato, salutiamo subito l'assessore alla cultura Paoloni. Buonasera. Eccola qua, allora un bel messaggio promozionale per Corno di Rosazzo. Assolutamente sì, innanzitutto bisogna ringraziare la famiglia Butussi, Eugenio Butussi, che è sempre molto generoso nell'ospitalità e nel cogliere quelle che sono le iniziative e le opportunità per promuovere al meglio il nostro territorio. Allora adesso festeggiamo. Scusa, ho detto adesso festeggiamo. Adesso festeggiamo, assolutamente sì. Chiaramente non poteva mancare il primo cittadino al quale chiediamo, abbiamo sentito anche il presidente dell'associazione degli agricoltori, non solo, sì, l'abbiamo nominato stasera presidente d'ufficio. Signor Sindaco, abbiamo sentito l'assessore, abbiamo detto è un bel biglietto da visita per quanto riguarda il discorso anche di comunicazione e marketing. Ma sicuramente quello che viene fatto nel nostro territorio è un marketing per il territorio, per le aziende che lavorano sul territorio, per l'amministrazione comunale, quindi ben venga questo film, Jolly Film, che sta girando sul Corno di Rosazzo, e di conseguenza il primo cittadino è orgoglioso che abbiano scelto questa location per girare queste scene. Adesso speriamo finiscano presto perché stanno bloccando tutta la strada, certo. Anche per la viabilità e per il beneficio dei cittadini. Infatti sono qui a controllarmi, hanno anche fatto spostare la macchina quindi più volte. Bene, Ariello, cosa dobbiamo aggiungere? Vengono fu una cosa del genere bellissima, portare a Corno un film fatto originale o una film di Corno non è sempre bene. L'importante, io ho un bicchiere davanti a me, un bicchiere di vino rosso, anche se è un bicchiere di plastica, non è il massimo bere un vino, un bicchiere di plastica, però portare un film, una città come Corno che rappresenta un prodotto e può presentare la viticoltura che nel mondo, ben venga. Magari sempre così, soprattutto che presentano i prodotti nostri del territorio, soprattutto i prodotti enogastronomici e soprattutto un cin al film. Allora, il padrone di casa solitamente non si lascia intervistare, però volevamo chiedere proprio una battuta. Eugenio, cosa hai preparato per i commensali? Tagliatelle al sugo di salsiccia, Addirittura. poi due fettine di lonfa di maiale Certo, e dopo? e pure. Pure, adesso andiamo a E vedere. bere a volontà. Quello è assicurato. E allora Marzia, com'è stata questa esperienza? Bella, bellissima, grazie. Hai fatto la comparsa, sei stata vicino ad Alessandro Gassman, cosa ci racconti insomma? L'emozione, qualcosa di particolare? Ma è stata un'esperienza diversa, bellissima, non l'avevo mai provata prima. Alessandro Gassman è una persona squisita, molto alla mano.
basta, insomma, dai. Bene, Siamo stati contenti entrambi, dai. bene. Avete un fazzoletto per cortesia? No, dai. Sì, di seconda mano, to. Bene, aspetta un secondo, eh. Sì. Eccoli, a posto. Ecco, grazie. Vuoi assaggiare una birra dove al suo interno scopri la specialità tipica friulana? Lumi Beer, il prodotto ricavato in 20 ettari di terreno coltivato orzodistico, biodiversità, performance ambientale. Lumi Beer nelle sue 5 versioni disponibili, 4 per consumo veloce e dissetante e la versione Magnum per intenditori. Lumi Beer si abbina a qualsiasi palato. Lumi Beer è un prodotto esclusivo Azienda Agricola Pancera, il buon seme, i buoni frutti.